che bella mattina di bravor stars come sento il profumo dei cactus che c'è l'ocqua tanta terra, tanta sabbia, tanti cactus vabbè la tintì perché non lo so prendo le mie cose e io volevo andare a chiedere un lavoro a colt prendo anche il mio telefono forse anche i soldi e certi medicina e un po di cibo rompiamo qua e passiamo in verità penso perché devo prendere i soldi se li posso rimanere ma per sicurezza può essere che qualcuno può rompere il cactus oppure no perché deve avere un strumento ma non è male a fare volevo chiedere a colt di un lavoro perché colt lo so che è il capo di questo di questo di questo come si chiama città vabbè perché corvo c'è da dopo devo andare d'accordo può essere che ho una guardia avanti ciao colt ciao che cosa vuoi volevo chiedere del lavoro c'era un lavoro sì c'era un lavoro ha visto con lo so che quando la prima volta sei entrato nel nostro la nostra città tu hai visto il ponte sì quello la strada e poi il coso questo sopra sì sì l'ho visto è rotto lo dobbiamo costruire ma i costruttori stanno a vacanza e dobbiamo aspettare tanti giorni ma tu puoi costruire ma non ce l'ho le cose io sono io ho creato questo città allora io ce l'ho tutto e sono ricco aspetta fammi controllare questo mi basterà per te dietro alla mia casa c'è sta una un cactus è una sabbia arancione scavo con la sabbia arancione sotto ci sarà la cesta con i materiali e con la paga i soldi volevo dire ma va bene grazie colt grazie ma perché c'è tante guardie perché e tu sei questo io sono il ca il boss allora devo avere le guardie ciao aspetta mi aveva detto che dietro la sua casa caccio ecco questo è forse una cesta due blocchi di oro le cose vabbè ho preso tutto il test mi sembra che devo chiuderlo vabbè poi devo lavorare quanti fiori posso guardare no quanti che cose questo queste sono le le roccote l'ho volato vicino e tutti i brawler qualcuno sul telefono chiede le robe e così voglio questo a questo per forza di bombardino che va di colta e questo dirò rosa si per tema le piante vabbè ciao costruttori ciao colta aveva detto che siete alla vacanza e ci prepariamo ma siete già da tanti giorni qua e non è colpa nostra quello nostro quello che ci porta sulla macchina e traffico ecco perché mi sembra che questo devo togliere questo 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 tolgo questo ecco questo è un blocco rotto si sa capito bene si dico è quello che pensi tu come te qua le leane con ancora un blocco rotto ecco fatto che costruisco così non potevamo costruire ma come le regole oggi non lavoriamo abbiamo già capito abbiamo già fatto perché tu lavori posto di noi perché io non ce l'ho un lavoro lavoro così al rubato il nostro lavoro mi ha pensato un po di giorni lavorerò un po di giorni per fare un bonte no devo tagliare questo e potrò finire sì ma io ho fame ecco aspetta c'era anche un questo cortello cortello scrivo bravo il star ecco bene ho rubato voi il lavoro ma non avete preso ancora i soldi o non rubare scopo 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 vabbè due blocchi di oro e c'è tantissimo potrò comprare le armi da bombardino ciao ho fatto il lavoro ho visto sopra la mia testa ci stanno delle notizie e noi non viveremo qua tra poco a viveremo in un altro posto ma aspetta posso sapere una cosa posso cambiare questi blocchi per diamanti va bene aspetta ecco ecco i tuoi soldi ma non erano questi a questi per sbaglio li ho lasciati vabbè puoi andare tra poco noi costruiremo un nuovo una nuova città e per momento sta in costruzione va bene allora posso andare si puoi andare aspetta voto i miei soldi si voto i miei soldi scusate scusa non aprire la porta di un nuovo della nuova città ma che cosa qualcuno ha rubato un blocco ma costruisco con il questo questi blocchi andare a provare a vendere a colta e tu quanto hai avuto in venti cristalli va bene per bombardino abbiamo avuto di più va beh pensate a quanto la casa è grande vabbè vado già donna notte metto i miei soldi finalmente c'è un lavoro e devo pensare della nuova città vabbè non voglio mettere più le cose posso termini c'era di qua devo andare ma un altro tempo